Ben trovati viaggiatori emozionali. Oggi faremo un breve viaggio rinfrescante tra le cascate di Laconi. Vedremo la cascata maggiore che si trova all'interno del parco Aimeric, una cascata di circa 12 metri, così chiamata perché è la maggiore di altre cadute d'acqua presenti nel parco. Poi vedremo le cascatelle di Mulino e Susu che si trovano nella foresta all'entrata del paese a destra della strada statale 128. Mentre a pochi chilometri fuori dall'abitato, tra la natura più selvaggia e incontaminata, si possono ammirare le cascate di Bauonu, particolarmente rigogliose dopo le piogge primaverili o autunnali e dove le rocce levigate dal vento e dall'acqua rappresentano dei veri e propri monumenti naturali. Luoghi unici che con la bella stagione sono meta di escursioni di numerosi visitatori. Sempre all'interno del parco urbano degli Aimeric si trova la cascata dell'Orma. Si chiama così perché si racconta che lì vicino ci sia l'orma del cavallo di Sant'Ignazio. Costeggia un sentiero dove per passare dovremmo necessariamente farci bagnare. E allora buona doccia sotto una cascata di acqua fresca di sorgente e fatemi sapere nei commenti che emozioni vi hanno portato queste immagini. Se non lo avete ancora fatto, ricordatevi di iscrivervi al canale, di attivare la campanella per ricevere i prossimi video e di mettere un like. Un caro saluto, viaggiatori emozionali.